in clover. The night I looked at you, and I found a dream that I could speak to, a dream that I can call my own. I found a thrill to press my cheek to, a thrill that I have never known. Oh yeah, yeah. You smile, you smile. Abbiamo detto Jamsetta Hawkins, Etta James, una star mondiale della musica, ma sono 40 candeline oggi anche per un'altra grandissima cantante e musicista che ormai si è fatta apprezzare sulla scena musicale di tutto il mondo. Lei è Alicia Keys, che tra l'altro da poco, intorno al 10 dicembre, è tornata con un nuovo album magnifico, sognante, visionario, ma anche carico di soul, di comunicativa emozione. Alicia Keys racconta le sue storie come hanno fatto le grandi della musica afroamericana prima di lei, mettendo la vita in primo piano e trasformandola in musica. Poi però ogni canzone che viene a Locke viene in qualche modo svelata, approfondita, riscoperta da Alicia stessa, che si concede il lusso della sperimentazione, della sorpresa, del colpo di scena sonoro e ancora una volta emotivo. Andiamo così ad ascoltare la nostra quarantenne di oggi in ottima forma, Alicia Keys con Best of Me. We can live
Che ne dite? Che ne dite di questo brano? Alicia Keys non si smentisce mai, mai, proprio mai. E in questo giorno nel panorama della musica italiana sono successe anche un sacco di cose, insomma un sacco di successi per tanti altri musicisti. Rita Pavone è prima nella hit parade con Che mi importa del mondo nel 1964. Nel 2002 Zucchero lancia il singolo Din Don Dio. Nel 2005 Biagio Antonacci pubblica Sappia Amore Mio, un grande successo, lo sappiamo. Nel 2009 i Negro Amaro sono in vetta alle classifiche con Meraviglioso, la cover di Domenico Modugno. Nel 2011 Ligabue è tra gli artisti più trasmessi in radio con Ci sei sempre stata. Giovanotti divulga il singolo Ora, Eros Ramazzotti pubblica Questa nostra stagione. E nel 2015 Marco Mengoni è nella top 10 di Year One con Guerriero. Levo questa spada alta verso il cielo, giuro sarò roccia contro il fuoco e il gelo. Solo sulla cima attenderò i predoni, arriveranno in molti, solcheranno i mari. Oltre queste mura troverò la gioia, o forse la mia fine comunque sarà gloria. E non lotterò mai per un compenso, lotto per amore, lotterò per questo. Io sono un guerriero, veglio quando è notte, ti difenderò da incubi e tristezze, ti riparerò da inganni e maldicenze, e ti abbraccerò per darti forza sempre, ti darò certezze contro le paure, per vedere il mondo oltre quelle alture. Non temere nulla, io sarò al tuo fianco, con il mio mantello asciugherò il tuo pianto. Resteremo in piedi e resterò al tuo fianco fino a che vorrai. Ti difenderò da tutto, non temere mai. E amore mio, grande amore, che mi credi? Vinceremo contro tutti e resteremo in piedi e resterò al tuo fianco fino a che vorrai. Ti difenderò da tutto, non temere mai. Non temere il drago, fermerò il suo fuoco, niente può colpirti dietro questo scudo. Lotterò con forza contro tutto il male, e quando cadrò tu non disperare. Per te io mi rialzerò. Io sono un guerriero e troverò le forze, lungo il tuo cammino sarò al tuo fianco mentre ti darò riparo contro le tempeste, e ti terrò per mano per scaldarti sempre. Attraverseremo insieme questo regno e attenderò con te la fine dell'inverno. Dalla notte al giorno, d'occidente a oriente, io sarò con te e sarò il tuo guerriero. E amore mio, grande amore, che mi credi? Vinceremo contro tutti e resteremo in piedi, e resterò al tuo fianco fino a che vorrai. Ti difenderò da tutto, non temere mai. E amore mio, grande amore, che mi credi? Vinceremo contro tutti e resteremo in piedi, e resterò al tuo fianco fino a che vorrai. Ti difenderò da tutto, non temere mai. Ci saranno luci accese di speranze, e ti abbraccerò per darti forza sempre. Giuro sarò roccia contro il fuoco e il gelo, veglio su di te, io sono il tuo guerriero. Questo era
Guerriero, il brano che nel 2015 è rientrato nella top 10 di Year One ed era Marco Mengoni. E allora il nostro almanacco del giorno finisce qui, vi abbiamo dato un po' di informazioni su quello che è successo in questa giornata nel mondo della musica. Ma adesso andiamo un po' a fare un giretto nei vinili introvabili, quelli un po' più impensabili, perché in realtà ci sono dei vinili che sono davvero rari e ne sono state veramente fatte pochissime copie, e quindi chi potrebbe avere questi vinili insomma può davvero ritenersi una persona privilegiata e fortunata, e anche perché ci sono tre vinili italiani in particolare che potrebbero valere un sacco di soldi. Eh sì, perché il mondo del collezionismo, in particolare di dischi, ha una particolare predilezione per tutto ciò che riguarda la musica. Forse sarà perché la musica aiuta a non sentire dentro il silenzio che c'è fuori. Questa è una frase ormai che è attribuita al compositore Bach, che è molto molto utilizzata. Sarà forse perché è un linguaggio che non ha vincoli geografici e cronologici. Sta di fatto che alcuni violini realizzati dagli utai Guarnieri e Stradivari possono arrivare a raggiungere il valore di milioni di euro. Senza arrivare a tanto, dovremmo sapere che anche il collezionismo di dischi e vinili italiani ha un certo successo. Le epoche di riferimento sono soprattutto quelle degli anni 60 e 70, quando le band avevano spesso una connotazione politica ed un'impostazione ideologica. Anche se l'alto valore è talvolta determinato dal numero di copie effettivamente rilasciate in commercio, oppure ancora dal breve periodo in cui sono stati in vendita, e quindi insomma quasi introvabili, si fa quasi la corsa al vinile. Per gli appassionati di musica, quindi per gli appassionati di CRT, questi tre dischi potrebbero veramente valere un sacco di soldi. Iniziamo con il primo disco, un disco di Lucio Battisti che potrebbe valere circa 1.000 euro. Precisiamo che la valutazione dipende ovviamente da vari fattori. Si tratta del disco Dolci di giorno per una lira, realizzato nel 1960.